Al via sabato 2 marzo il Carnevale di Montevago, giunto quest'anno alla sua 31esima edizione, sfilate, concorsi, esibizione in maschera, momenti di intrattenimento, laboratori creativi per i bambini e serate dance in programma fino al prossimo martedì 5 marzo. Certamente l'amministrazione comunale di Montevago è una delle più attive nel coinvolgimento dei propri cittadini nella realizzazione di attività. Siete giunti al 31esimo Carnevale? Sì, siamo giunti a questa 31esima manifestazione che trae origini da un saccense che abitava qui a Montevago, abita tuttora a Montevago, il professore Marino, che ha avuto l'intuizione di portare innestare il gene del Carnevale qui a Montevago. Quest'anno è un'edizione un po' particolare perché abbiamo voluto creare questo campus, è un campus del Carnevale che ha due velocità, un pomeriggio dedicato ai bambini dove le associazioni, le palestre hanno organizzato dei balletti, degli incontri ludici, delle situazioni in cui i bambini possono dare sfogo a quella che è la loro creatività, e poi c'è la serata che è dedicata ai più grandi dove possono tranquillamente divertirsi e qui trovare un luogo dove essere anche in un certo senso al riparo e evitare magari di mettersi in marcia per luoghi limitrofi dove possono esserci anche dei pericoli. Comunque, per esempio, vediamo c'è un'attrattiva particolare, questo Wine Bus, ci vuole illustrare di cosa si tratta? Beh, questa è un'intuizione che ha avuto l'assessore e probabilmente sarà lui stesso a darvi dei dettagli maggiori. È un bus, uno school bus, diciamo che ha origini nei paesi dell'America Latina, nel Nord America, ed è stato allestito ed è stato messo qui a disposizione per degustare i vini e i prodotti tipici del nostro territorio. Che comunque rimangono sempre alla base di quello che è il vostro programma promozionale. Diciamo che rimangono alla base della promozione del territorio, ci sono diversi eventi organizzati nell'anno, tra cui la Sagra del Vino, tra cui anche quest'anno abbiamo avuto la partecipazione di Montevago a una manifestazione televisiva dove c'era anche coinvolto Mengacci, e quindi la promozione prima di tutto è cercando di catturare quei flussi turistici che adesso come adesso sono molto orientati a questo territorio. Assessore, un grande momento di coinvolgimento popolare lo è il Carnevale, lo è per questa 31esima edizione a Montevago. Siamo giunti alla 31esima appunto edizione del Carnevale di Montevago. Quest'anno abbiamo voluto cambiare, abbiamo voluto un po' strafare, come si suol dire, perché abbiamo rivoluzionato più che altro il Carnevale in quanto non ci sono più i carri allegorici, e stiamo provando con una tensostruttura nonché il wine bus che vedrete poi più in là nelle riprese, in quanto c'è più movimento perché molti hanno accettato il fatto di ballare, appunto presidiare in un posto vicino piuttosto che stare dietro al carro. Purtroppo anche per questione di sicurezza, sia con le nuove normative, diciamo che è incominciato a diventare abbastanza difficile per tutti, sul lato sicurezza e anche sul quant'altro, perché comunque anche i genitori la preferenza va alla tensostruttura in quanto abbraccia tutti. La tensostruttura abbraccia Montevago, i cittadini di Montevago, dai bambini ai grandi e tutto. E il wine bus per simboleggiare appunto il bere sano, il bere tranquillo, perché il bicchiere di vino in compagnia sta sempre con tutti, non abusare mai perché il Carnevale è bello sempre se non ci sono abusi. E quindi noi come amministrazione stiamo tentando questo. Io ringrazio sempre tutti i miei cittadini di Montevago perché comunque c'è sempre partecipazione massima e sono abituati anche alle novità, anzi sono pure partecipi. Per questo Carnevale, come ogni anno, abbiamo organizzato dei laboratori ludico-artistici per i bambini e quest'anno ci sarà in particolare una sorpresa perché faremo una piccola rappresentazione teatrale sul Carnevale. Sono molto felice che finalmente Montevago si riprende, spero che veramente questo Carnevale riesce nel migliore dei modi e noi ce l'abbiamo messa tutta, io e la mia collega Maria Durano, vieni? Ce l'abbiamo messa tutta, faremo 7 coreografie di hip hop, ginnastica, spero di rendere felice le mamme perché le mamme comunque si fidano moltissimo di noi perché ogni giorno vedono comunque i sacrifici che facciamo.
Ringrazio moltissimo il comune, l'amministrazione, ringrazio Calogero Armato, l'assessore, che è veramente sempre disponibile e per noi c'è sempre disponibile nel vero senso della parola. Ringrazio anche le mamme, come ho già detto, per la fiducia che ci dimostrano giorno per giorno. Io ringrazio comunque la Palestra Olimpia che mi ha dato l'occasione di partecipare con loro e di esibirmi insieme a loro e niente, sono molto fiera di questa palestra e di questa associazione. Alex, questa sera il DJ cosa propone a questa grande platea che vuole divertirsi? Quale musica? Ma guardi, cercheremo di rispettare quello che è il tema di questo momento, il tema carnevalesco, e quindi ci atteniamo appunto al tema, cercando di fare divertire sia i bambini che, come vedete, stasera sono numerosi, e anche gli adulti, perché ovviamente facciamo divertire tutti, il carnevale è di tutti. Qua siamo nel Wine Bus, come prima avevo accennato, e naturalmente volevo complimentarmi con la nostra grande amica, nonché compagna di scuola e tutto, per il carnevale che anche grazie a lei stiamo organizzando senza dubbio. E lei è stata anche parte attiva, non fa parte di un'associazione, ma è stata una di quelle cittadine di Montevago che appunto si è spesa senza oneri e senza nulla per il carnevale di Montevago. Sì, proprio, abbiamo deciso di fare qualcosa di diverso, qualcosa di nuovo per Montevago, grazie sempre all'assessore che è stato magnifico per tutto quello che ha fatto, è stato disponibile in tutto. Sì, come ogni anno portiamo avanti la tradizione del carnevale, perché è giusto che la città di Montevago non perda questa tradizione che va avanti ormai da quasi 30 anni. Del resto le nuove generazioni hanno bisogno di divertirsi e quindi per noi il carnevale rappresenta anche una sorta di sicurezza, evitiamo che vadano fuori i bambini, si può anche evitare problemi e quindi diciamo, i genitori li seguono, è anche una sorta di educazione al vivere sano, al vivere bene, quindi diciamo la dimensione piccola del paese serve anche appunto a seguire i figli, a portarli avanti, a formarli e a farli diciamo, vivere veramente nel bene possibile e nell'educazione sana e totale.